No, I'm not a writer. Boom, via, come dicono i toscani. Cazzo è che fa? Ah, la cica della tromba elettronica. Dai, non andiamo in acqua qua. Giriamoci. Cane, tu controlli da dietro e via. Ciao bar camper. Boom, ripassiamo su per la salita Angusta, Aragosta, Augusta, MV Augusta. Qua la faccio in seconda, no? Perché vedi che c'è quel pezzettino tanto ripido. Cioè non vedo se ci sono macchine. Infatti una sta arrivando da là, quindi come fermarsi, mettere in prima e via. Anche il motore è freddo. Allora, tac, passo io. Vediamo. Vai che buona, e vai, grande, e ormai con sto camper. Vero Emi? Andiamo dappertutto noi. Cazzo culo, che robe. La mattina c'è chi mi prepara il caffè. Questa è la barista. Yo. Bene, ho riempito l'acqua al limite, riempito le 6 bottiglie che ho, che però mi ha dato un buon consiglio agli amici zingani. Devo prendermi piuttosto le tanichette tipo da 3 litri l'una, sono molto più pratiche piuttosto che le bottiglie qua. E in teoria quelle ne prendo 3, quindi alla fine con lo stesso spazio anche molti più litri, no? Avevo buttato il prodotto, quello che ti ho detto per la spusa delle acque grigie. L'ho lasciato andare, adesso ho approfittato che ero qui con la gomma dell'acqua, a parte che ho dato una resentata, come si dice da noi, una rinfrescata, risciacquata generale al bagno, gliel'ho fraccato giù per il tubo della doccia e là via. Ho visto anche che c'è 2 micro crepette nel piatto doccia, per quello c'era tutta il sfacciarotto sotto che si sentiva. Adesso a casa con la colla a caldo faccio. Dovrei avercela qua. Adesso volevo trovare un posto all'ombra che prenda il 4G in modo che stiamo un po' lì, e che sto pensando dove cacchio posso avercelo io il posto all'ombra che mi prende anche il 4G. Ormai hanno tolto gli alberi dappertutto, dico sempre. Tutto cementato, non c'è più un cazzo di niente. Vero Emi? Hanno cementato tutto qua. Radio Marilu, il mio posto all'ombra ce l'hai tu? No, non c'è. Ti volevo parlare di un'app, si chiama Open Signal. Guarda, ce l'hai, guarda qua, vedi. Allora, questa qui serve a trovare i ripetitori del 3G, 4G, telefono eccetera, però ha anche il wifi. Vedi, tu apri qua, ti mostra dove sei, dove sono i ripetitori wifi. Vedi, non va un cazzo. No, ogni volta che la guardo non ne ha mai broccato uno. Vabbè. Sì, questo per dirti non sta a perdere tempo a sta dietro a ste robe, che tanto vai che ci sono quasi, va, con i video, con la sincronizzazione dei video. Adesso boh, sono indietro tipo di 7 giorni di filmati. Adesso me ne faccio uno anche qua. Tanto oggi sotto al mare, ho fatto il bagno, sotto al lago, ho fatto un cazzo, letto libero. No, adesso si può fare. E adesso mi sento tranquillo e ho voglia di fare un video. Mi sono messo qui all'ombra, un posto di merda, perché ero andato a cercare sto wifi, no? Invece ho trovato niente. Noi abbiamo la cuccia, ma vuoi mettere là, nel posto del capo? Chi ne è? Solo una vita a metro, ma con un po' di pazienza, è rilassante, dai, è rilassante. Millimetrico. Vai! Voilà. Il sub l'abbiamo fissato bene qua. Ora però devo capire, allora questo mi va su, che è quello del mouse. Poi questo è l'hub. Mi va su là, quindi devo strainfascettarlo, comunque torni su. Bisogna vedere il discorso sub. Allora io qua i cavi, forse manca roba. Vabbè, c'è solo un cavo della corrente. Quelli delle casse mancano, vabbè, ma ce la farò a tatto, dai. Pausa cica. Dai, sta venendo bene, sto finendo di fascettare. Devo giocare a Tetris con le prese per farle stare. Comunque vabbè, dopo gli metto le etichettine, vedi, con la Dimo.
quindi HDA, hard disk archivio, qua HDV, hard disk video, poi metterò USB, hub, PC e monitor, e mi resta fuori il sub. Manca una presa. Quasi finito, vieni, guarda. Allora, perdona che adesso non uso lo stabilizzatore. Allora, il monitor, intanto questa è la misura che ho messo per tirarlo più avanti, dopo sta anche più indietro, cioè mi tengo un po' di lasco. Tutti i laschi sono stati anche studiati per la tavola, perché va avanti e indietro, no? Sai che è mobile la tavola. Allora, ciabatta, gli ho messo le cose, le etichette con la Dimo per distinguere, per accendere PC, monitor, subwoofer, l'hard disk dei video, l'hub USB e l'hard disk archivio, diciamo, che ha tanta roba. E poi qui c'è il generale, e che adesso è spento l'inverter. Il subwoofer, vedi, l'ho messo qua sotto, l'ho attaccato col biadesivo, e qua sotto qui i due hard disk a testa in giù. Le staffette me le ha fatte lo zio. Guarda che roba, tutto artigianale, bellissimo. Meno che c'era un disastro di fili, più di così non si poteva fare. Guarda che roba. Lì ho l'hub USB, vedi qua, che così posso attaccare altre periferiche USB. E qua da fuori cosa viene fuori? Allora, l'USB per come si dice, per l'hub da attaccare al Surface, quindi questo porta tutte le altre periferiche USB. Questo qui è per il monitor e questo qui per le casse e il subwoofer. Le casse devo ancora farle, andranno qui. Qua andrà bucato, che ci passeranno i cavi per dentro, quindi dopo da dentro passa dentro la canalina e esce dal tubo dell'aria calda e arriva giusto fatta a casa, quello lì la spaccatura, vedi? Arriva giusto dove c'è il subwoofer, quindi non ci sarà neanche un cavo volante per le casse. Qua lo terrò leggermente più lasco, perché dopo, quando devo andare via, le casse le prendo e le butto qua dentro dove ci sono i vestiti, no? Dai, si può anche collaudare adesso. Beh, a parte le casse, allora accendo l'inverter, acceso, fa un po' più rumore del solito perché manca il cuscino. Ecco qua, tutto acceso. Qua guarda, puoi accendere PC, senti il sub, hard disk e altro hard disk, e su e l'hub. Vediamo anche una piccola lucetta. Perfetto, funziona tutto. Qui è PC, purtroppo, vedi, anche esce, porca troia. E avevo finito le prese, io ne ho 6, me ne servivano 7 per questo bellissimo strafante qua. Questo qui serve per ricaricare le USB. Vedi che bello, un po' spazio. Ok, quindi posso spegnere il subwoofer che non serve, l'hard disk dei video, l'hub lo lasciamo e l'hard disk dell'archivio. Tutto calcolato al millimetro. Allora accendiamo il Surface. Ok, beh, posso anche mettere a posto la tavola adesso. Ecco, un clic e dopo ce ne sta anche un altro. Adesso scopriamo perché non mi funziona il monitor. Contro il cavo segnale GB, vediamo, forse qua si è staccato un po', probabilmente. Difatti, eccolo là, eccolo qua, perfetto. Perdona le riprese, sono stanchissimo. Porta pazienza. Guarda che bello, guarda un'altra figonata. Aspetta, così era chiusa. Clic e qua, tac, eccola, che non va più. C'è andato qualcosa che non va più. Vediamo. Eccola, no, bastava premere. Ecco qua, sto cercando la tua faccia ma adesso non trova, giustamente. La tastiera perché non funziona? Il mouse funziona, la tastiera no, quindi probabilmente non ho ancora. Vediamo se così sto comodo. Insomma no, troppo stretto, mandamelo più in là. Ecco, così sto comodo.
e così ci si sta, dai. Può andare anche molto più in là, però dico, per lavorare, anzi per lavorare mettiamo anche il monitor più indietro, eccolo là. Guarda che roba, alla grande adesso sì, si può andare alla grande. L'unica cosa, la tastiera non funziona, andiamo a vedere perché. Ah, guarda, qua avevo messo, aspetta che faccio luce, porta pazienza per le riprese alla Blair Witch Project. Qua avevo messo l'audio, vedi, che è attaccato a testa in giù, il volume, qua puoi attaccare cuffiette o un microfono. Adesso vediamo perché non va la tastiera. Ah, Dios mios, andiamo sotto a vedere. Allora, la tastiera è questa qui, ma la corrente, allora sarà solo da ricosare. Qua c'era un pulsantino, eccolo lì, del connect, anche qui ci deve essere un connect adesso, eccolo qui. Ha finito le batterie, no. Consente di semplificare no, consente niente. Eccola là, funziona. Stack, perfetto. Strafigo, cazzo. E qua il mio solito casino che adesso metto in ordine, metto tutto in ordine. E potevo farti le riprese meglio, ma così è tutto in real time, vuoi mettere, hai l'anteprima assoluta.